Chi ha visto l'Homo Vandalus? Siamo tornati qui a Ponte degli Angeli dopo che sono state strappate le piantine e gettate giù sul Bacchiglione. E qui chi troviamo? Gio Formaggio. Ciao, buongiorno a tutti. Era stato lei, Gio Formaggio, a piantare l'ultima volta i fiori. Ve lo ricordate? Guardate un po'. Ragazzi, non fate ste robe qua, perché sono delle ragazzate che però costano dei soldi e imbruttiscono la nostra città. Ecco, avete sentito musica e parole di Gio Formaggio. Da allora quanto è passato? 2 settimane e l'Homo Vandalus è tornato, ma noi abbiamo già tracciato un identikit di questo Homo Vandalus. Lei si è fatto un'idea di chi possa essere? Sono dei poveri cretini, perché così bisogna chiamarli, e queste cose succedono solo in Italia. Insomma, qui bisognerebbe mettere una vera e propria tagliola per chi allunga le mani e rompe queste piante. Tagliola o taglia. Allora, io faccio una promessa. Qua adesso l'amministrazione so già che sta provvedendo a ripiantare i fiori. Quando prenderanno queste persone incivili, io mi impegno a ricomprare dei fiori e a creare un altro angolo di bellezza sulla città. Quindi la taglia sarà che Gio Formaggio, appena vengono presi questi bastardi, dobbiamo chiamarli con nome e cognome, Gio Formaggio pianterà delle altre piante in un'altra zona della città. magari con il simbolo di Vicenza. Con lo stemma di Vicenza. Lo stemma di Vicenza. Benissimo. E allora, come avete sentito, la taglia e anche la tagliola sono lanciate. Per quanto ci riguarda, la questione non finisce qui, ma continua. Noi di Rete Veneta abbiamo un'idea, lanciamo una proposta. Mettiamo dei cactus, così pungono e vacciniamo l'Homo Vandalus una volta per tutte.